Caro capitano, ti ringrazio per tutto quello che hai fatto per la Roma nel corso della tua carriera. Ti ringrazio perché per la Roma hai sempre dato l'anima, anche quando eri circondato da gente menefreghista che non onorava la maglia. Hai sempre lottato su ogni singolo pallone, corso su ogni avversario, hai servito assist geniali che nessun altro potrebbe mai imitare. Hai fatto più di 300 gol per la Roma. Ogni volta riesci a farmi emozionare. Sai quante volte mi è scesa una lacrimuccia dopo che per l'ennesima volta ci salvavi le chiappette? Tante volte, capità, tante volte. Tu sei per me un qualcosa di inspiegabile. Un mito, o forse un idolo, difficile capirlo. Quel che è certo è che sarai sempre il mio ed il nostro capitano, il vanto di una città intera e di una nazione intera, perché qualcuno non si ricorda che hai messo anima e corpo per la nazionale, salendo sul tetto del mondo a Berlino nel 2006. Meritavi sicuramente di più nella tua carriera, ma hai dimostrato che nel calcio non contano solo i soldi o solo i trofei. Certo, qualche trofeo in più non ci avrebbe fatto male, eh? Però hai mandato un messaggio bellissimo. Il calcio prima di tutto è divertimento e passione. Non ti sei mai venduto ed hai sempre amato ed onorato questa maglia che è ormai per te una seconda pelle. Il calcio non può dimenticarti, perché oggi finisce un'era che ha fatto appassionare una generazione intera. Hai fatto alzare in piedi il Bernabéu, San Siro ed altri templi del calcio. Perché davanti ad una leggenda come te, alzarsi è il minimo. Non ho mai avuto l'onore di incontrarti. Spero solo che un giorno io possa stringerti la mano. Molte persone dicono: una Roma senza Totti fa strano. Ma io so che mai sarà una Roma senza Totti, almeno finché Totti starà su questa terra in vita, perché sarai sempre qui al nostro fianco e al fianco della società e al fianco della Roma che ami. Capitano, avrei tante altre cose da dire, ma mi sto dilungando parecchio. Mi limito ad un semplice grazie. Grazie di tutto. Grazie perché mi hai fatto appassionare alla Roma in primis e a questo magico sport, capace di regalare emozioni indescrivibili. Ti voglio bene.